Buonasera e bentornati a GED. Ci scusiamo di quello che è successo l'altra settimana, mercoledì, perché purtroppo abbiamo dovuto sospendere la trasmissione perché ci sono stati dei problemi di collegamento. A quanto pare in un computer era entrato un virus. Quindi ripetiamo oggi la puntata appunto di Così si uccide la ricerca in Italia. Mercoledì andremo comunque in onda regolarmente e ci sarà Tommaso Massa che ci parlerà del pantano ucraino, pantano in tutti i sensi. Ma andiamo oggi appunto alla ricerca in Italia e come viene spesso negletta, diciamo così. Allora, prima vorrei fare una premessa. Già l'Italia è uno dei paesi dove si spende meno per la ricerca, almeno per la ricerca avanzata, quella in frontiera, ma anche distrugge le occasioni ghiotte per ingenerare tecnologie, come si suol dire, disruptive, cioè capaci di cambiare lo scenario economico e geopolitico mondiale. Abbiamo perso moltissime occasioni in Italia nel passato, basta pensare ai primi PC della Olivetti, alla chimica. Oggi Francesco Celani, con le sue ricerche sulle reazioni nucleari a debole energia, ne è un esempio emblematico. Per lotte di potere stiamo per perdere un'ennesima occasione, dove siamo al vertice assieme al Giappone, in questo momento forse più del Giappone. La ricerca scientifica, l'alta tecnologia, il grado di istruzione di un popolo, così come una difesa credibile, sono un fatto geopolitico, perché aumenta la percezione di solidità di quel paese, come si suol dire in termini anglosassoni, il ranking. E l'alta tecnologia e la ricerca scientifica sono un volano incredibile per l'aumento del PIL e per la competitività di un paese. E sono questi i fattori che permettono di rimanere tra i paesi più evoluti e subire meno dipendenze e quindi meno influenze altrui e al contrario influire noi maggiormente, relativamente parlando, ovviamente. Ma vediamo un po' di diapositive prima di dare la parola a Francesco Celani. Allora, l'Italia ha la percentuale più bassa dell'Unione Europea di laureati dopo la Romania, quindi siamo al penultimo posto. L'Italia ha il 29%, il Lussemburgo al 61%, Islanda e Cipro al 58%, la Lituania al 56%, l'Olanda al 52%, ma anche Belgio, Danimarca, Spagna, Francia, Slovenia e Svezia sono oltre il 45% entro il 2030 di laureati è l'obiettivo dell'Unione Europea. Vediamo anche come siamo a PIL. Vedete che tutto sommato stiamo crescendo, ma non riusciamo a colmare il divario rispetto alla media europea. Corriamo paralleli, ma molto più sotto. E vediamo che rispetto al PIL, qui non è messa, ma in primo posto c'è la Francia col 2,4% di PIL dedicato alla ricerca, noi siamo molto indietro, soprattutto molto indietro rispetto alla Germania che spende più di 100 miliardi di euro di ricerca all'anno, 106 miliardi mi pare di ricordarmi contro i 25 miliardi dell'Italia. Quindi siamo veramente messi non bene. Se poi ci facciamo sfuggire anche ghiotte occasioni, come ci dirà Francesco Celani, che adesso rientra in onda. Ciao Francesco. Ciao. Buona serata. Allora, Tanto grazie. Noi eravamo rimasti appunto alle tue ricerche, il fatto che il tuo laboratorio anzi è stato chiuso, per cui tu ti trovi tra virgolette ovviamente disoccupato, ma non solo, ma hai anche paura
che tutto il tuo laboratorio venga distrutto. È così? Purtroppo sì. È una situazione assurda. Non c'è nulla di razionale dietro. Attualmente ho saputo durante la conferenza che ho tenuto al Parlamento europeo il 5 settembre che il nostro esperimento è il migliore al mondo. Non lo Quindi tu sei sapevo. andato anche al Parlamento europeo. Ho parlato al Parlamento europeo, c'è stata una giornata dedicata alle ricerche cosiddette LERN, Low Energy Nuclear Reaction generale, e in particolare ci sono state 5 relazioni internazionali, quindi è una cosa rarissima che il Parlamento europeo permetta a membri non europei di parlare, per fare un confronto anche quantitativo, in senso lato, insomma, a livello scientifico quantitativo, della situazione, cioè a che punto stanno le ricerche dal punto di vista applicativo. In quel momento mi sono reso conto che i nostri ultimi risultati ottenuti 20 giorni prima, un mese prima, insomma, veramente un po' prima ad agosto, fra luglio e agosto, erano i migliori al mondo. Questo limitatamente alle ricerche pubbliche, non quelle effettuate in ambito industriale, in cui c'è ovviamente i brevetti dietro, o in ambito militare, di cui non si sa nulla. Sicuramente ci sono, però non c'è un numero pubblico ovviamente. Noi siamo arrivati a un rendimento, a un COP, si dice, cioè una percentuale di energia utile, anche se a livello termico, del 27%. Nella relazione successiva alla mia, il collega Yoshiro Iwamura dell'Università di Tohoku giapponese ha mostrato i loro migliori risultati riproducibili, e lì si parlava di risultati riproducibili che duravano almeno alcuni giorni, non gli eventi bellissimi ma durano mezz'ora, un'ora, al massimo una giornata, non ci fai nulla. Quindi quelli che duravano abbastanza a poter fare tutte le misure in maniera tranquilla e avevano la prospettiva di diventare un qualcosa di operativo una volta che uno fosse riuscito ad aumentare ulteriormente il rendimento. Il miglior risultato giapponese, fatto con una tecnica bellissima, ripeto, bellissima dal punto di vista accademico, era intorno al 20%. È ottenuto ad una potenza di ingresso intorno a 30 watt. Noi avevamo... Qual è la resa di un motore termico, ad esempio un diesel? I diesel super moderni ad altissima pressione arrivano anche al 40%, ma quella è la resa, che è diversa, una cosa, cioè forse comunque sia, tipicamente un motore a scoppio ciclotto nei regimi normali, accelerazione non supera il 20%. Questo è il motivo per cui le macchine ibride sono una bellissima idea per compensare le grosse perdite durante le variazioni di velocità. Quindi questa è un'idea bellissima. Ho il Maldi Hybrid, che è una versione un po' più povera, però qualcosa fa. E inoltre, esco dal seminato, il motore ibrido permette di utilizzare dei cicli di combustione che intrinsecamente hanno un rendimento maggiore, tipo il ciclo Atkinson, che però ha il limite di avere una bassa potenza volumetrica per centrale unitaria, ma se viene compensata da un motore elettrico nei transienti va più che bene. E quindi è quello che ha applicato genialmente la Toyota con la prima Prius. Adesso torniamo a noi, altrimenti faccio pubblicità che non si può. Allora, noi abbiamo ottenuto un rendimento del 27% ad una potenza di ingresso
di 60 watt. Questo è un numero macroscopico. 60 watt erano, ricordo così, chi è poco giovane come me, erano le vecchie lampade a incandescenza tipiche di casa. Quindi qualcosa di macroscopico. Sì. 27% vuol dire quasi 20 watt in più, 18 watt. Quindi un numero macroscopico. Poi aumentando ulteriormente la potenza di ingresso, quindi un altro regime a più alta potenza, la potenza in eccesso era intorno a una ventina, 20, 21 watt. Adesso vado a memoria perché ha 80 watt di ingresso, ma con rendimento leggermente inferiore. Scendendo a 40 watt il rendimento scende e anche la potenza in eccesso, quindi c'è un valore ottimale dovuto alle caratteristiche intrinseche del reattore, ma soprattutto della parte attiva, cioè il filo, il benedetto, maledetto filo, che è l'origine del calore in eccesso, quindi la pressione operativa e tutto il resto. Mi permetto una piccola descrizione tecnica. Per quanto abbiamo capito, posso Roberto? Sì, sì. Abbiamo capito, almeno nel nostro caso, che esistono due metodi, due procedure per ottenere il cosiddetto AHI, Anomalous Heat Effect. Il primo, utilizzando il filo, parlo io sempre, è far scorrere la corrente dentro il filo e dopo un tempo, corrente continua, dopo un tempo abbastanza lungo, si creano le condizioni opportune per cui il filo, che per ad esempio 2 mesi produceva quasi zero entro la calibrazione, incomincia a produrre calore e questo calore in più aumenta col passare del tempo e col numero dei cicli di accensione e spegnimento entro certe condizioni di temperatura. Ti interrompo un attimo anche per capire la potenzialità. Effettivamente la potenza di questo apparecchio, chiamiamolo così tra virgolette, non è limitata a questo apparecchio, perché questi cilindri possono essere messi in serie uno vicino all'altro, quindi si moltiplica. Secondo quello, questo è un oggetto, è il classico oggetto di studio, piccolo, più semplice, più complicato possibile secondo i punti di vista, per capire i principi primi di fisica e tecnologia che ci stanno dietro. Quindi se uno con tecniche di ingegneristica, diciamo, abbastanza note, si riesce a aumentare il rendimento effettivo. Però questo aumento di rendimento complica la vita al ricercatore per capire cosa sta succedendo. Adesso è la fase di comprensione scientifica, dopo verrà la fase dell'ottimizzazione ingegneristica. Quindi sono due passaggi che vanno fatti in sequenza, uno non può anteporre ingegneria alla fisica, prima la fisica, la ricerca di base. E poi alla fine il terzo, il finale, è il rendimento economico. Faccio un esempio a noi pertinente. Circa il 2010 la comunità sopravvissuta della cosiddetta fusione fredda si è reso conto che il fenomeno era reale, al di là di qualunque ragionevole dubbio, ma aveva un grosso problema. Quasi tutti utilizzavamo il palladio come materiale attivo che aveva caratteristiche, dopo che uno lo utilizza 1 mese, 2 mesi, fa cicli di riscaldamento e raffreddamento anche a temperatura ambiente, incomincia a funzionare, supponendo che nel frattempo non si rompa. Quindi è un esperimento alla fine tranquillo, se uno ha la pazienza e un po' di fortuna, comunque dopo 2 mesi, 3 mesi ottiene qualcosa di scientificamente valido. Però il palladio, siccome è usato da oltre 20 anni
nelle marmitte catalitiche per la purificazione dei gas di scarico automobilistici, sia benzina che diesel, il suo prezzo, che 30 anni fa era un quarto rispetto all'oro, adesso è diventato 4 volte maggiore dell'oro. Cioè, alla fine, di fatto, 15 volte, è aumentato di 15 volte nel giro di 30 anni. Quindi felice chi aveva investito, insomma. Però questo è un grossissimo problema, perché siccome il sogno che molti di noi, non dico tutti, molti di noi, è quello condiviso o diciamo, propagandato da Fleischmann e Ponza da una parte e da Minoru Toyoda, della Toyota, il capo della Toyota, dall'altra, di avere un reattore per famiglia. All'inizio si parlava 1-2 kW, adesso si parla 5-6 kW, mettere grossi quantitativi di palladio dentro il reattore di fatto era proibitivo. Abbiamo fatto i costi erano proibitivi. Il valore, il reattore come costo di materia base 100.000 euro. Cioè, prezzi impossibili da resta sui pannelli solari, in effetti. Infatti, diciamo, tanto bello, un bel esperimento da mostrare all'università agli studenti, ma la terza fase, quella vera, quella applicativa, svaniva completamente. Proprio per il costo del materiale attivo. Ricordo che lo stesso problema si era posto all'inizio delle valvole a incandescenza. Le prime valvole a incandescenza, le prime lampade a incandescenza avevano problemi di vuoto non adeguato e i fili si bruciavano per ossigeno. Quindi i ricercatori, anche Edison, per un periodo hanno usato il platino. Il platino non si ossida, però il costo intrinseco della lampada era proibitivo, quindi andava a rubare lampade rotte, perché ecco, quindi creazione, cioè la storia si ripete, la storia scientifica. Quindi tutti abbiamo deciso, cioè tutti attivi con la parte pratica applicativa, di trovare un sostituto rispetto al palladio. Ma fai capire meglio a chi ci ascolta. Quindi ogni famiglia potrebbe autonomamente procurarsi l'obiettivo. Per... Sì. Allora, l'obiettivo, speriamo di raggiungere senza aspettare tempi, non i tempi della fusione calda, tanto per fare una battuta, cioè 30 anni dopo sempre, avere un reattore individuale, più o meno abbiamo fatto una stima, quindi stime più o meno grande come i vecchi scaldabagni elettrici, che produce a pieno regime fino a 5-6 kW termici, con un rendimento effettivo maggiore di 4 o 5, per cui di questi 5-6 kW termici una parte viene utilizzata per produrre energia elettrica con un rendimento tipico del 30-35%, o 40% secondo la temperatura di parete, quindi una parte è usata per autoalimentare il sistema, una parte è energia utile, l'altra parte è calore in eccesso usato per i servizi di casa, l'acqua calda, raffreddamenti. Poi, insomma, quando uno ha una sorgente calda può farci tante cose. Sì. Facendo i conti del consumo di una famiglia media, di questi 6 kW prodotti in teoria in maniera continuativa, di fatto ne basta 1,5-2, quindi questi altri 4 in più, se uno pensa di fare tutto come energia elettrica e facendo le cose per ottimizzazione elettrica, li può rimettere in rete, che fa da tampone o compensa quando di notte tipicamente i pannelli fotovoltaici non funzionano, e quindi è un accumulo o un compensativo. Ovviamente di giorno, quando uno ha inserito la lavatrice, il forno a microonde e altre cose,
uno assorbe energia dalla rete, ma il bilancio totale si pensa di renderlo uguale a 1, cioè alla parità. Ovviamente c'è una perdita di emissioni in rete, quindi uno, sempre come stime, al posto di pagare una bolletta di 100 euro al mese, ne pagherà 10 per compensare le perdite di sistema. Questo è l'ordine di grandezza. E mentre per la parte di riscaldamento tendenzialmente ridotta a zero. Quindi, e l'aspetto importante è che la famiglia diventa autonoma. Siccome ho studiato anche un po' di storia, da 3.000 anni, da 2.500 anni a questa parte, la maggior parte delle guerre sono state provocate proprio da chi ha l'energia. Prima si usavano gli schiavi, poi mano a mano i cavalli, alla fine macchina a vapore, ma la macchina a vapore va a carbone, da vapore. Quindi guerra per appropriarsi del carbone. Poi il petrolio, quindi guerra per prendere il petrolio. Poi il metano, guerra per prendere il metano, o nel caso dell'energia nucleare prendere l'uranio. Discorso a sé è il torio, che potrebbe essere un qualcosa di molto buono, però andiamo lontani nel discorso. In questo modo si viene ridotto in maniera sostanziale il motivo di guerre dovuto alle sorgenti energetiche. Ecco. E mi sembra una gran bella cosa. C'è tantissimo lavoro da fare, però per fortuna, considerando i progressi degli ultimi anni, c'è una ragionevole speranza di arrivare a qualcosa di tecnologico in tempi ragionevolmente brevi, prima che l'effetto serra ci abbia cotti tutti. Ma appunto, per vedere l'importanza di questi esperimenti, ricordo che comunque questa è una via, ci sono altre vie che utilizzano l'idrogeno con forse anche per altre applicazioni e così via, ma in realtà una è complementare all'altra e possono andare parallelamente. Vicenda, tutto uno deve considerare all'inizio come un sistema integrativo dell'esistente. Poi, vedendo il rendimento reale e i problemi che sicuramente ci saranno, mano a mano ottimizza, ma tenendo sempre d'occhio l'obiettivo finale di ridurre, bloccare o al limite invertire l'aumento della temperatura del pianeta Terra. Attualmente è l'unico che abbiamo. Su Marte ci vorrà ancora un po' di tempo, quindi se ci aiuta Elon Musk, però insomma, per ora a me piace molto la Terra, le piante, e quindi cercare di ridurre questo aumento drammatico della temperatura in tempi rapidissimi. Il problema non è la temperatura assoluta della Terra, ma nelle ere geologiche ci sono stati periodi con terra molto più calda, ma avvenuto in centinaia di migliaia di anni, milioni di anni. Quindi il sistema ha avuto modo di assestarsi, trovare un nuovo equilibrio. Qui nel giro di neanche 100 anni c'è stato un aumento assurdo dell'aumento della temperatura ambientale, con tutti i disastri che stiamo osservando. L'ultimo, ho visto le cose, le inondazioni a Bologna, Palermo, l'acqua in genere, però fenomeni meteorologici estremi, quelli appunto estremi, in un tempo brevissimo cade tutta l'acqua che sarebbe caduta in maniera utile in 2 mesi, 3 mesi. Qua in una notte si fa quello che accade in 90 giorni. Quindi il terreno non fa in tempo ad assorbirlo, purtroppo è troppo cementificato e tutti vediamo i danni. Quindi errori di base di un'eccessiva cementificazione dei terreni, degli argini dei fiumi, praticamente piove sul bagnato, ma in maniera veramente...
Tu hai citato Elon Musk, a Sì. proposito di, chiamiamoli VIP e così via, di imprenditori tecnologici di successo, c'è anche chi ha perorato la tua causa. Sì, infatti. Vediamo qui che questa persona, poi diremo chi è, ha scritto direttamente all'INFN per fare in modo, la riassumiamo, che appunto questi esperimenti non vengano chiusi. Il signore in questione si chiama Carl Page. Forse Page vi dirà qualcosa. Sì, infatti è il fratello di Larry Page. E chi è Larry Page? È il fondatore e proprietario di Google. Carl Page, suo fratello, si occupa con l'Istituto Antropocene proprio del finanziare studi appunto di energie alternative. Google, tra l'altro, finanzia anche le nuove ricerche sulle mini centrali nucleari, che potrebbero essere a Torio, come ha accennato Francesco Celani prima. Ma cioè Carl Page si è scomodato proprio per perorare la causa di Francesco Celani. E non è poco. Sì, intanto ringrazio per questa. Devo dire che io devo qualcosa a Carl Page, che io conosco da 5 anni, dal 2019, perché avevo presentato i nostri dati utilizzando gli impulsi, che è il mio cavallo di battaglia. Risultati molto, molto belli, anche se con problemi di durata breve, mano a mano uno migliora. Ma il punto chiave, che per me è stata una gran bella lezione, è stato, ma detto adesso traduco un po' al sodo, caro Francesco, i tuoi dati che ho visti come ingegnere elettronico mi piacciono molto, però tu solo praticamente sai fare questi impulsi così potenti, così veloci, così tutto, il costo intrinseco dell'impulsatore che tu hai utilizzato non può scendere più di tanto perché insomma, è talmente raffinato che costa, e quindi gli eventuali progressi collettivi sull'argomento sono limitati per il semplice fatto che sono difficili. Quindi se vuoi veramente fare del bene a tutti, come mi sembra aver capito che tu voglia fare, devi cercare di passare a sistemi che siano per quanto possibile commerciali e alla portata, ad esempio, di un ricercatore universitario che sappia stare in laboratorio, non un teorico che si mette in mano un cacciavite e si ammazza, ma un ricercatore sperimentale serio, con minimo di esperienza, dai le indicazioni e si può riprodurre il sistema di stimolo, perché da quel punto è diventato chiaro, la fusione fredda è lo stimolo, cioè c'è due componenti, lo stimolo e il materiale di base, ma è il prodotto dei due, non è la somma. Puoi anche avere il materiale di base ideale, il palladio, ma se lo stimolo non è adeguato. Interrompo però sul palladio, perché poi ci siamo persi e tu non hai detto che infatti il palladio è stato sostituito con un materiale che hai proposto tu, vero. che è la costantana. Sì. Allora, nel 2010 abbiamo capito col palladio non c'è futuro pratico, c'è futuro accademico, tante cattedre, premio Nobel, ma poi non serve a niente, come tanti premi Nobel purtroppo. Devi andare verso l'applicativo, quindi trovare un sostituto al palladio. Dopo circa 1 anno e mezzo, 2 anni, adesso dipende un po' dai punti di vista, 2 gruppi in particolare, senza sapere l'uno dell'altro e partendo da punti di vista molto diversi, hanno detto che leghe a base di rame e nickel potevano essere un ragionevole sostituto, pur avendo un rendimento intrinseco 3-4 volte peggio del palladio, però costavano centinaia di volte meno. Ricordiamo che appunto con questa lega sono fatte le monetine. Quindi, e fra l'altro il materiale base è una lega rame nickel, la più nota
è la costantana, che è stata inventata nel 1890, quindi neanche problemi di brevetti sono scaduti nel frattempo. I due gruppi erano uno in Giappone, ovviamente, che era quello che più dava i soldi su questa linea di ricerca, è basato principalmente su sistemi submicrometrici o nanometrici, forti dell'esperienza del professor Arata, che era, diciamo, il genio dei nanomateriali. E l'altro, modestamente, siamo stati noi, partendo da punti di vista diversi. Inoltre, essendo noi poveri, purtroppo non per scelta, ma per situazione al contorno, ci siamo indirizzati abbastanza presto verso materiali che fossero reperibili commercialmente, senza chiedere alle industrie di farci, per favore ci fai una lega 60, 20, 10, perché costa? Noi avevamo i soldi. Quindi abbiamo utilizzato materiale commerciale, i fili di costantana che storicamente erano usati per fare le resistenze il cui valore non cambiava con la temperatura, quindi costante, e opportunamente modificate con tecniche di chimica fisica non difficili. Per fortuna avevo un po' di competenze di chimica per motivi storici miei, e in un tempo ragionevolmente breve siamo riusciti a ottenere quello che volevamo. Gruppo giapponese con le polveri, noi con i fili, quindi avevamo coperto le due possibilità. Mancavano le lamine e poi è intervenuto un altro collega giapponese a riempire la parte che mancava. Costantana ha funzionato subito, ovviamente modificata, non quella che compri al supermercato, diciamo su Amazon, la devi modificare un po', ma con tecniche abbordabili. Una volta che uno sa la procedura, un po' di pazienza e la ottieni. E è talmente riproducibile che a un certo punto, 2011-2012, ci siamo posti il problema anche etico. Ma che facciamo? Teniamo tutto segreto e diventiamo ricchi? Oppure seguiamo un po' la spinta etica ideale di Freshman e Pons e Toyota di rendere il tutto disponibile a tutta l'umanità, così campiamo tutti, noi non saremo ricchi, però abbiamo la grande soddisfazione. E quindi io ho aderito volentieri a una linea, linea scientifico-operativa chiamata Live Open Science, essenzialmente basata sul concetto che ben vengano i brevetti in ambito scientifico industriale, perché la ricerca costa anche tanto, però per alcune tipologie specifiche in cui l'obiettivo di ricerca è un qualcosa che può diventare fondamentale per la sopravvivenza del genere umano, è indispensabile che non venga segretato in nessuna fase di sviluppo. Interrompo, nonostante questo qualcuno vuole interrompere le tue ricerche. Questa è la cosa, è un piccolo punto in cui mi vanto, se posso. Questo gruppo di ricerca era formato da un francese, un inglese e un italiano. Questo tipo di approccio mi piacque talmente tanto che proprio in Italia alcune persone influenti ci dissero: ma perché noi avevamo applicato questa tecnica in tempo reale, quindi gli esperimenti fatti sotto le telecamere. Ovviamente su 10 esperimenti 9 andavano male, ma quello che andava bene, chi osservava poteva capire o dare suggerimenti, quindi un sistema virtuoso. Ma perché questa tecnica è bella, secondo me è degna del Nobel per la pace? E lui: ma come? Alla fine ci penso io, e ci ha candidato, perché è una persona potente, al Nobel per la pace, quindi 2014, dopo varie. Nonostante siamo candidati, siamo quasi arrivati alla fine, questo lo dico a ragion veduta, non per chiacchiere, perché nel 2014
è stata una delle rarissime volte in cui la Commissione Nobel per la pace ha dato il permesso a dei candidati di dire in pubblico che erano stati candidati e addirittura fare una festa per informare i colleghi. E questo è capitato a noi. Abbiamo fatto una festa nel 2014 a giugno ad Assisi, che è la città della pace, quindi tutto un po' in tema. Poi a ottobre per altri motivi, quindi eravamo addirittura d'arrivo. La cosa finale non avvenne perché io continuo a dire una solita frase: comunque, nonostante tutto questo, nonostante, ricordo, siete finanziati anche se poco, dall'Unione Europea, ti è stato chiuso il laboratorio. E questo aspetto, allora, io ho partecipato a un gruppo internazionale europeo di ricerca, la sigla era Clean HME, si vuole divertire ad andare su internet, il codice, il numero dell'esperimento è 951974, basta mettere questo numero e c'è fuori tutto, di durata quadriennale, con scadenza prevista 31 luglio 2024. C'è stato il Covid, gestito anche, insomma, dal punto di vista lavorativo in maniera discutibile, per cui sono accumulati grossi ritardi. A questo punto la Comunità Europea e noi hanno detto: ma qui ci sono stati questi ritardi, il lavoro non è finito, ma dobbiamo un po' di trovare una qualche soluzione per compensare i ritardi, il materiale non arrivava, insomma, tutti abbiamo vissuto il contorno del Covid. Sì, va bene, si allunga di un anno, anzi in realtà era 11 mesi, 29 giorni e 23 ore. No. Poi motivi contingenti di altri gruppi, noi siamo 15, siamo gruppi in Europa, da un anno è stato convenuto di farlo a 6 mesi soltanto. Ho detto vabbè, tanto basta saperlo un po' in anticipo, uno si organizza anche per i soldi residui, no? Tutte le cose organizzative. Io ho comunicato la data definitiva il 15 maggio, cioè già da un anno che si parlava, per cui l'istituto sapeva benissimo che si sarebbero allungati i tempi, si parlava sempre di un anno, poi alla fine a maggio, vabbè, quindi 6 mesi, mando questo mail e al posto dire vabbè, siete tutti d'accordo, i soldi sono stati assegnati, non cambia nulla per noi. E invece hanno detto no, il progetto vecchio doveva finire il 31 luglio e noi il 31 luglio chiudiamo. Ma come? Tutti gli altri lavorano e noi no, ma che abbiamo fatto di male? Anche perché a maggio abbiamo fatto dei buoni progressi, alcuni inaspettati, ma si vedeva che stavamo andando veloci. Ma qual è la scusa per chiudere? La scusa adesso non mettetevi a ridere, esiste un regolamento interno dell'istituto per cui le persone dopo 72 anni di età non possono fare attività scientifica, sperimentale. Ho detto, ma scusate, per fare attività sperimentale ci sono 3 condizioni: idoneità psicofisico-attitudinale, cioè se sei malato, scusate il termine, ma insomma non puoi, soffri di epilessia, altre cose, o malattie indotte da farmaci, perché hai preso un problema, mal di cuore, non so che cosa, tumori, è chiaro che il laboratorio non puoi stare, è pericoloso. Secondo, la volontà di lavorare, cioè lavorare gratis dopo la pensione, soltanto chi è fortemente motivato lo fa. Il 90%, il 95% non vede l'ora di chiudere e andare alla bocciofila o a accudire i nipoti. Terzo, che i risultati ottenuti siano di rilevanza scientifica più alta possibile, internazionali possibilmente.
Noi avevamo tutti e tre i punti e nonostante questo avevo studiato 62 anni. Però nell'istituto c'è un regolamento interno per cui alcune persone elette, autoscelte dalla dirigenza, questo limite non vale. Ah, ecco. Vale per ma per tutti, altri no. vale per tutti, escluso loro stessi. Ho detto, ma scusate, noi il 2 giugno del 46 abbiamo votato per la Repubblica, non per la monarchia. Quindi mi ricorda una certa frase che scusate del Marchese de la Grillo. battuta, però è quella che mi è venuta subito. Quindi o la legge è uguale per tutti, oppure se ci sono le condizioni al contorno scientifiche di permettere a chi voglia di lavorare, ne è in condizioni, ripeto, psicofisico-attitudinali, non soffre di malattie strane, di poter continuare, è finanziato, ha i risultati scientifici internazionali, poter lavorare. Cioè, che male mi fa? Sei quello più avanti al mondo. Dico, al 5 settembre ho avuto la grande soddisfazione di poter superare i colleghi giapponesi. Prima erano sempre loro i primi. Poi, insomma, perché allora i giapponesi utilizzano una tecnica particolarmente efficace per comprendere cosa sta succedendo al reattore, cioè le lamine attive. Perché vogliono capire di più, hanno i soldi per poterlo fare. In parallelo c'è un gruppo di lavoro che invece cerca di ottimizzare il rendimento, ma i loro risultati non sono noti, industria, quindi il segreto industriale. Noi utilizziamo una tecnica più grossolana, ma ottimizzata a ridurre i costi operativi e poter stimolare le reazioni, quindi dare il trigger su tutte le azioni forzate, con un'efficienza più alta possibile. Facendo i conti e vedendo le temperature, insomma, il bilancio totale, soltanto quello scientifico, non parliamo del bilancio ingegneristico o economico, ma quello primo, noi attualmente, alla data del 5 settembre 2024, eravamo i migliori al mondo. E quindi ho comunicato questo immediatamente, tornato a Frascati, ho fatto una lettera ufficiale per dire guarda che siamo stati i migliori, bla bla bla, e al posto di dire ah bravo, vieni qui che ti diamo una bella medaglia di cartone, hanno scritto no, tu sei terminato. 31 luglio, superata l'età, vattene via. Ma scusa, ma siamo migliori al mondo, ci porta niente. Ma tra l'altro burocrazia, anche una presa è un regolamento burocratico, ma dico, ma la burocrazia è fatta dagli uomini, fino a prova contraria. In teoria, se uno va a vedere la storia, la burocrazia è nata essenzialmente in Germania per limitare lo strapotere dei vari principi. Quindi una legge uguale per tutti per evitare che il despota locale facesse del male ai sudditi. Quindi qualcosa di vantaggio per la comunità. Ma invece le regole burocratiche, forse fatte in qualche momento che io non so bene, di fatto danneggiano la comunità, perché se questa ricerca porterà a, come tutti speriamo, i frutti sperati, è un vantaggio, prima di tutto per l'Italia. Avrebbe un prestigio internazionale ben superiore a quello che ottenne nel 69 gli Stati Uniti quando ha messo il piede sulla Luna. Perché è un vantaggio per tutto il popolo, non i più pochi eletti che possono apprezzare. Bellissimo, l'uomo sulla Luna per me è stato un mito. Però devo tenere conto che la realtà, cioè il vantaggio per l'uomo comune, è stato non così importante, non così grande, anche se ha portato stimolo. È venuta fuori, scusate se ti interrompo, una domanda. Prego. Portare il caso alla ribalta della stampa, un'interrogazione parlamentare? Sarebbe bellissimo.
Io purtroppo non ho santi in paradiso, anzi in realtà c'è stato un senatore a cui la lettera originale di Carpage è stata indirizzata, non dico il nome del senatore per privacy ovviamente. Lui ha cercato di smuovere le acque, ma gli hanno detto no, troppo tardi, il regolamento interno è inamovibile. Insomma, un regolamento burocratico inamovibile. Come dici, qualcuno, nonostante abbia più di 72 anni, continua a lavorare. E però quelli, ma insomma, se esiste la par condicio, se sì, perché dobbiamo fare queste discriminazioni? Perché queste discriminazioni? Hanno tanto caos per le quote rosa, tante altre cose che non so bene. Qui è qualcosa che fa bene a tutti, maschi e femmine. E perché volete? Cioè, non ha senso. E ancora non riesco a mandare giù. Ci darebbe un vantaggio competitivo enorme. Un vantaggio enorme e quindi almeno di immagine, perché tendenzialmente io vorrei fare, anche se il Nobel è saltato, una ricerca per quanto possibile pubbliche. Ma l'immagine dell'Italia farebbe un salto qualitativo, ma altro che uomo sulla Luna. Cioè, quelli che hanno permesso di ridurre la bolletta elettrica o in prospettiva l'inquinamento, quindi salvare la vita a miliardi di persone. Cioè, qualcosa di incredibile. Quindi è un tipo di ricerca, per questo motivo, ad esempio Carpage, che cerca di portare avanti pur nei limiti, insomma, o i giapponesi in particolare, loro non hanno nessuna risorsa interna, hanno solo i terremoti, quindi è chiaro che loro sono più determinati ad andare avanti. Uragani, terremoti, quindi vanno avanti per cercare di sopravvivere. Eppure a noi, che in questo momento, ripeto, fortunatamente per puro tutto, siamo migliori al mondo, ci hanno chiuso. Punto. Quando ho capito dopo il ritorno, quello che è stato fatto fino adesso, perché vogliono distruggere quel laboratorio. Il laboratorio e disperdere al vento le ceneri, più o meno. Ma perché lo fanno? Solo per burocrazia? Non lo so, ancora non ho una spiegazione razionale. Andando indietro con la mia memoria, potrebbe essere anche qualche dispetto che io ho fatto ad alcuni degli attuali dirigenti, perché io purtroppo ho avuto fin da piccolo il problema di essere un enfant prodige. A 3 anni sapevo leggere, non scrivere, ma leggere. Quando scrivevo in stamparello quello scoletto e fare di conto. Quando ho fatto la tesi, saltando gli stati intermedi, ho fatto la tesi di laurea e laureando ho avuto l'avventura di imbattermi in un circuito elettronico che io usavo massicciamente per cercare di fare l'apparato che mi avevano richiesto, che aveva un problema che era sfuggito alla più grossa industria mondiale di semiconduttori del 74-75, Texas Instruments. Ho fatto la mia tesi, ho realizzato lo strumento che il relatore mi aveva chiesto, ma mi ero reso conto durante i collaudi che avvenivano delle condizioni particolari per cui tipo una volta su 50, una volta su 100 questo apparato impazziva. E allora alla fine ho trovato la causa, sospetta causa, era un circuito integrato che in certe condizioni di lavoro era un circuito di emergenza, doveva intervenire in un tempo, un decimillesimo di microsecondo, quindi tempi veramente brevi, impazziva e dava dei risultati diversi da quelli stabiliti dal costruttore.
quindi mi son posto, ho parlato con il relatore, ho detto, ma guarda, col tuo strumento noi ripariamo il 98% dei casi, quindi va più che bene. Quindi adesso lascia perdere sta indagare, laureati e poi si vedrà, insomma, adesso cerca di concentrarti perché insomma anche problemi economici, no? Una serie di problemi privati per cui lì per lì gli stavo dando retta e poi mi sono reso conto che si è dato conto della mia etica, ho smesso tutto, ho bloccato la tesi e sono messo a indagare fino in fondo il problema e ho contattato la rappresentante italiana della Texas Instruments e alla fine mi ha dato il numero della casa madre nel Texas. Ho scritto questo carta e penna, da casa ho spedito una lettera alla Texas e nel giro di 7 giorni mi hanno mandato un telegramma a casa dicendo: dia mister, caro signor Francesco Celani, forse lei ha ragione, ci dia un po' di giorni per approfondire. Dopo neanche 3-4 giorni ha detto: lei ha ragione. Nel frattempo, appena spedita la lettera, ho parlato con il direttore per dire: guarda, io ho fatto così, ho scritto una lettera a Texas, e chiaramente ma tu sei matto, ma come ti permetti? Ovviamente, naturale reazione di un dirigente. Ma guarda, qui c'è questa cosa e poi c'è il problema che questo integrato, siccome avevo letto che era anche usato per la avionica, per gli aerei, se per caso c'è una condizione al contorno, un disturbo, qualcosa uguale a quello che avveniva nei acceleratori di particelle, si rischia che l'aereo può cadere. Insomma, è un rischio eccessivo. Io non me la sento, blocco tutto. Ma tu sei matta? Vabbè, come ti permetti? Dopo un po' di giorni arrivò la risposta della Texas che avevo ragione e a giro di un'altra mail, in un altro mail, telegramma, che mi offrivano una posizione di lavoro il cui insomma lo stipendio 6 volte maggiore del primo stipendio di un ricercatore universitario. E quindi guarda qui quanto mi danno. Allora potevo sua, bene, il tuo stipendio è maggiore del mio. E poi ma scherzare, la cosa finì lì. Questa tesi ebbe un successo, chiaramente, che si sparse la voce. Un laureando aveva trovato un baco nella Texas, del circuito della Texas, andò benissimo. Vabbè, il risultato che a neanche 26 anni fu il più giovane ricercatore mai assunto dall'INFN come ricercatore a tempo pieno, anzi 25 anni e qualcosa. Feci come del primo lavoro un qualcosa ritenuto impossibile, perché il mio capo ha detto: beh, se tu hai risolto quello, puoi pure cercare di fare questa cosa ancora più difficile. Andò bene, e insomma, fortuna, non so cosa. E il lavoro che feci fu tale che era la prima volta che un istituto di ricerca italiano esportava del materiale, della tecnologia migliore di un fattore 2 del miglior materiale che era di un'industria americana. Un fattore 2, quello fatto in Italia. Chiaramente fece un grandissimo rumore questo fatto. Quindi la battuta era, si era passati dall'esportare la meccanica pesante, cioè i travi di ferro e cose simili, a qualcosa di altamente tecnologico, migliore. Anche Carlo Rubbia, che stava dal CERN, venne a cercarmi per collaborare con lui. Vabbè, siamo rimasti in ottimi rapporti. Coincidenza, a Roma, a fisica, dove ho studiato, il professore che aveva il corso del laboratorio del terzo anno di fisica si ammalò e quindi si rischiava di far saltare l'anno agli studenti, perché era un corso obbligatorio, deve per forza farlo.
Salvini, che era il grande capo, dice: qui ci vuole qualcuno bravo perché non possiamo mandare avanti asini. C'è qualcuno, e tramite contatti vari fui designato come professore a contratto per Chiara Fama. Talmente importante il lavoro, ovviamente a questo punto ho rotto, diciamo, le uova a tante persone che aspettavano di prendere la mia posizione. Cioè, a me non mi fregava niente, cioè, non mi interessava nulla, però avevo un grandissimo rispetto del professor Salvini e del collega che aveva fatto da ponte, cioè ormai purtroppo è morto, Piero Monacelli, siamo nel gruppo quando ero laureando, e quindi ecco, se consentii. Facendo questo corso, primo anno filo liscio, il secondo anno nel 78 ci furono dei grossi problemi. Il corso era molto, molto duro, difficile e pesante anche fisicamente, perché erano in teoria 10 prove di laboratorio da 5 euro l'uno, in realtà 14-15, e quindi pesante. E inoltre, se l'esperimento non funzionava, e tu dovevi ripeterlo, dovevi rifarlo finché funzionava. Quindi le 14 prove nominali diventavano anche molti di più. Se sei bravo, ce la fai. In questa storia alcuni studenti, insomma, ebbi una discussione in cui dicevano: vabbè, l'esame c'è una parte teorica, una parte chiacchierata e una parte sperimentale. Quella chiacchierata studiamo come un altro, la parte sperimentale è troppo lunga, non abbiamo tempo da perdere con te, stai in laboratorio, è troppo lungo, non abbiamo altre cose da fare, noi dobbiamo fare la rivoluzione, guarda, la rivoluzione la fai il sabato, la domenica, in altri giorni stai in laboratorio, ma tu, guarda, l'esame sono 30 voti, 30 punti, 15 teoria e 15 pratica. Se sai tutta la teoria e 0 pratica, io te boccio. Non arrivi. Ma tu, guarda, la legge è uguale per tutti. O così, alla fine, quasi tutti, cioè erano pochi quelli che non volevano farlo. Anche la maggior parte di quelli resisti, alla fine sì. Però chiaramente, vabbè, non erano completamente felici con me. Ma la legge è uguale per tutti, ma tu che sei più bello di quell'altro, la legge è uguale, basta. Poi nessuno ti ha obbligato a fare fisica. E quindi da lì sono nate tutte le ripicche. Nessun medico ti ha obbligato a fare fisica. Il mio corso è obbligatorio, o lo fai, oppure tu non ti laurei mai. E quindi discussioni non piacevoli. Dopo il secondo anno, per una serie di motivi, lasciai il corso e dopo Zanzara, bravo. Ho saputo che alcuni di questi che non volevano fare il laboratorio, che era una perdita di tempo, bravo. Poi hanno fatto delle sfolgoranti carriere accademiche o industriali, perché evidentemente il laboratorio non paga, meglio chiacchierare. Questa è una mia battuta, però insomma i fatti. Comunque poi ci sono state delle ripicche su questo, ecco, per anche, cioè, è un insieme di cose. Allora, alcune persone influenti dell'istituto e anche esterne avevano detto, pur non avendo mai lavorato sull'esperimento, mai, soltanto a livello teorico, siccome in teoria non è possibile, qualunque cosa trovi è sbagliata. Per principio, in teoria non è possibile. È la stessa mentalità di quelli che si rifiutavano di fare le prove di laboratorio. Era una perdita di tempo. Quello che conta sono le chiacchiere. Io, insomma, io sono un galileiano fanatico. Quello che conta sono i fatti. Le chiacchiere utilissime, modelli utilissimi, ma se non ci stanno va bene lo stesso. Come esempio della fusione fredda ho usato quella dei superconduttori ad alta temperatura. Tuttora non vi è nessun modello teorico soddisfacente per spiegare i superconduttori ad alta temperatura, 90, 100, 100 Kelvin e anche oltre, ma questi funzionano.
Quindi, benché non ci sia una teoria, i superconduttori non lo sanno, loro funzionano benissimo. Quindi la teoria ben venga, ma se non c'è... Anche il calabrone in teoria non dovrebbe volare, eppure vola. Sì, questo è la storico. E anche l'elicottero ci si avvicina un po'. Comunque sia, è il concetto che è come se molte persone avessero terrore della realtà. Cioè si chiudono nel loro mondo l'iperuranio e poi tutto quello che non rientra nei loro canoni non può esistere. E se c'è, è sbagliato, per definizione. La fusione fredda ma questo è diciamo in varie discipline scientifiche, perché lo so, è una vediamo anche brutta nell'archeologia, ad esempio, è quando una brutta malattia, la chiamo io. Cioè, queste persone hanno paura della realtà. Quindi per me è uno stato patologico. Cioè, la persona razionale dice, vabbè, in teoria, con quello che sappiamo è impossibile, però ci stanno i fatti. I superconduttori funzionano tutti i giorni. Io ho anche un brevetto su questi, per cui vengo da quell'esperienza. Quando iniziai, la prima cosa che mi dissero, guarda, perdi tempo, sicuramente Benz e Müller hanno fatto un errore, non bruciare la tua carriera a inseguire questo sogno. C'è sicuramente un errore, ma proviamo. E vinsi. È un brevetto internazionale, tuttora valido. Insomma, cioè è un atteggiamento mentale. Tutto quello che non è ben stabilito non può esistere. Purtroppo alcuni dirigenti restiamo nella caverna, viene più sicuro. Hanno detto che era impossibile e per non perdere la faccia, secondo me, stanno cercando il tutto e per tutto di bloccarmi, anche perché ho un carattere un po' a volte esuberante, quello che penso lo dico, sono sempre stato così, e quindi per ripicche, per meschinità personali si va ma non perdere la faccia. Si sono esposti e vogliono perdere la faccia. Hanno il potere e lo utilizzano. A queste persone del benessere comune, del benessere dell'Italia, dell'interesse nazionale, non importa niente. L'importante è avere i finanziamenti. Che ci sia l'effetto serra, ma non gli importa niente. Che 30 anni, 40 anni i loro figli saranno morti. Cioè, veramente, perché continua così, la situazione è veramente, veramente brutta, per un motivo, per guerre, per carestia, non so cosa. Cioè, veramente sembra che finiti loro, finito tutto. Quindi una forma di egoismo malato. Di egocentrismo. Egocentrismo portato insieme conseguenze. Ma i fatti sono i fatti. Cioè, quindi qualunque pretesto è buono per bloccare. Io ho un carattere, ripeto, non facile, spesso vado in televisioni, varie cose, quindi da sempre non è che mi manca la faccia. Ad alcuni risulto pure simpatico, a molti no, ma a qualcuno sì. Sì, è vero. E quindi sono il nemico pubblico numero 1. E infatti mi hanno chiuso il laboratorio. C'è una cosa, dimenticavo una cosa fondamentale. Dopo il ritorno dal convegno al Parlamento europeo, vista l'aria pessima, ho detto qua devo provare il tutto e per tutto, perché per aumentare ulteriormente, perché il problema dei sistemi a plasma è che tendono a spegnersi. Quindi dopo 5 minuti, 3 minuti si spegne e il rendimento scende. E quindi ho ripreso una tecnica che avevo usato molti anni prima, di mettere una leggera, piccola sorgente gamma vicino al reattore, come ho accennato, per avere un flusso costante di radiazioni. Messa questa sorgente, immediatamente ha ripreso a funzionare.
Cioè non c'era più il problema che dopo alcuni minuti scendeva il rendimento, scendeva la citazione, in maniera costante, meraviglioso. Poi tolta la sorgente, dopo alcuni minuti tornava allo stato iniziale, perché c'è un effetto memoria tipo, rimettendo riparte. Quindi ho trovato, sono stato, come dire, combattuto nel dare questo nuovo risultato, perché non avevo il permesso di lavorare sperimentalmente, sto ancora in laboratorio comunque, a completare alcune misure fatte fare dal tecnico, perché io ormai ero diventato handicappato, non potevo più toccare nulla. Dice, per favore, accendi questo, misura quell'altro, mettendo anche una sorgentina gamma. Quindi non volevo mettere nei guai il tecnico, perché poraccio. E pensate che in condizioni si è condizioni riusciti anche arrivare psicologicamente alla non vetta belle. mondiale dell'innovazione. Psicologicamente non belle, però dico, ho temperato agli ordini, se mi faccio male, per fortuna insomma, in laboratorio ci so stare benissimo. Comunque sia, per non mettere nei guai il tecnico, ho detto, io sto qui seduto, ti do gli ordini, poi tu leggi gli strumenti, i numeri e io li scrivo. Quindi sono regredito a fare l'amanuense. Pensate per mettere nei guai il prossimo. Quindi una cosa assurda. Ovviamente l'efficienza di lavoro è diminuita perché è un doppio lavoro, insomma, passaggi, errori, controlla qui, ho capito male. Quindi, nonostante questo, la tecnica di citazione ha funzionato e il rendimento del sistema con l'accezione esterna è aumentato ulteriormente. Quindi bello, veramente bello. Il 4 ottobre, che era il mio compleanno, comunque hanno deciso di chiudere, di darmelo ricordato. Io Francesco d'Assisi, e quindi hanno deciso di darmi questo segnale anche al popolo, agli altri tecnici, guarda che noi non guardiamo in faccia a nessuno. Il 4 ottobre alle 19:00 hanno chiuso. Era l'ultimo momento e poi ho saputo che hanno fatto addirittura togliere l'energia elettrica a tutto il piccolo laboratorio dove stavo io per evitare che hanno messo i sigilli, cioè come se è stato un criminale, una scena del delitto, la scena dell'anacrimine, scena del crimine, lavori criminale. Cioè, veramente a sta gente, ma che gli passa per la testa? Cioè, non si è mai visto. Uno vuole lavorare, non costa niente. Quel momento il migliore al mondo, risposta, ti chiudo. Perché c'è il regolamento burocratico. Ma chi l'ha fatto? Un uomo. Come l'hai fatto? Lo togli. C'è ordinamento, ma c'è anche la deroga per motivi speciali. Io voglio tanto sperare, veramente, di cuore, che l'attuale primo ministro, Giorgia Meloni, che tanto ha fatto bene, ad esempio, con il progetto Mattei in Africa, se viene a sapere di questa vicenda, spenda anche un po' del suo importantissimo tempo, ovviamente, per mettere fine a questo scandalo. Noi stiamo in Italia, io ho tanti amici in Africa, motivi storici, adesso non mi va di stare a... Però anche questo piccolo percentuale, questo particolare di un regolamento che danneggia il popolo italiano, che danneggia l'interesse nazionale, ripeto, interesse nazionale, dovrebbe essere preso in considerazione. È possibile che io riceva delle lettere di plauso da Carpage americano, quindi un possibile concorrente, perché siamo amici con Carl, ma anche diciamo, concorrenti perché ognuno fa i propri interessi. E in Italia, che è la mia patria, in cui credo nella patria, mio nonno è morto per la patria, venga trattato in questo modo, a pesci in faccia, umiliato perché lavoro. Penso che sia veramente grave. Umiliato, tu osi lavorare, ma come ti permetti?
c'è un regolamento, oltre 72 anni, via. Dico, ma allora vi lamentate tanto che c'è la fuga dei cervelli, il solito lamento che sento da sempre, avete la fortuna, non solo mia, di tanti ricercatori, chirurghi, medici, no, veramente esiste la legge, si chiude, senza badare alla realtà del popolo italiano. Io questo modo di fare lo ritengo un tradimento, alto tradimento dell'interesse nazionale, alto tradimento, perché hai il potere e lo utilizzi contro il popolo. Per me è gravissimo. Sì, ci avviamo ormai verso la conclusione perché abbiamo già sforato Scusa se ho sforato, ma io ogni tanto parto sì, per la tangente. Ecco, però ecco, io ti faccio un'ultima domanda. Adesso le prossime mosse? Prossime mosse, io spero che ho fatto una serie in questo ultimo mese, non so quante interviste a destra e manca, per far arrivare il messaggio alla stanza dei bottoni, perché la mia forte sensazione è che il governo centrale non seppe nulla. Cioè, conta più un regolamento burocratico della realtà dei fatti. Io ho avuto offerte di spostare il laboratorio all'estero, o almeno me stesso. Normale questo? È normale, ma è normale che questo avvenga? No. Che uno svenda, che costringa le migliori, diciamo, i miglioramenti, come dire, le eccellenze italiche andarsene via, perché c'è un regolamento burocratico. La burocrazia vale più del cervello, vale più di tanti chirurghi che allo scadere dei 70 anni non possono più operare, ad esempio, e devono andare a operare in Svizzera. E quindi il povero paziente ricco se ne va in Svizzera, portando i soldi in Svizzera perché lì può lavorare e qui no. Ma sono tutti matti, ma io non lo so. La burocrazia è pericolosa, va limitata all'essenziale. Essenziale. E quanto c'è comunque prevedere le deroghe dovute ai fatti reali, perché altrimenti si dà potere ai burocrati che spesso non sanno di quello che parlano, si fanno forti della loro ignoranza, arroganza del potere. Veramente mi mette paura questa situazione. Non il caso personale, qualche modo forse riuscirò a arrangiarmi, non lo so ancora come, ma di principio la burocrazia va limitata, bisogna togliere le leggi, ridurle, non aumentarle. Qualunque istituto si fa dei regolamenti interni per proibire qua, là, per far dispetto a Tizio, Caio, sempre. Ma dove stiamo? Siamo un unico popolo. Ma che è diventata l'Italia? Cioè è veramente grave. Io spero che tutti i miei sfoghi, spero che non mi mandino in galera, oltre a mi chiuso il laboratorio perché ho detto la verità, ho detto qualche parola di troppo nella foga. No, è meglio. Vado in galera, caro Roberto, dovrei fare una raccolta di fondi, pagarmi l'avvocato perché io non ce l'ho i soldi. Beh, diciamo che le arance e il gelato te li porterò volentieri, ecco. Sì. Sì, ma ovviamente non finirà in galera perché insomma, ma guarda, tutto è possibile perché chi ha il potere lo vuole mantenere, non gli importa niente, l'importante è l'autoritarismo, non la autorevolezza, vabbè, è il nome. Cioè, comandare, c'è la poltrona e la tengo. Troppi politici non pensano al popolo, ma a se stessi, per poter comandare. Poi voler fare battute cattive e volgari te le lascio immaginare. Sì. Però comandare,
più importante di altre cose, senza fare discorsi da proverbio napoletano. Ecco, niente, purtroppo abbiamo sforato il tempo, ma l'abbiamo sforato molto utilmente. Noi ci terremo aggiornati e se ci sono delle novità torneremo appunto a parlarne. Io spero che il laboratorio sia di nuovo aperto magari in qualche altra parte. Quanto ho saputo, tuttora non hanno mandato i Caterpillar, meno male. È ancora chiuso, ma è indenne. Quindi se per caso qualcuno vuole finanziare e trasportare il laboratorio da una qualche altra parte, si faccia va benissimo, perché ci sia un clima sereno. Purtroppo le ricerche costano un minimo, cioè le persone, insomma, ecco. Se poi uno vuole andare più veloce, non un unico reattore che mi posso permettere, ma 3, 4, con personale che scelgo io senza vincoli burocratici, perché anche per scegliere le persone che devono lavorare devi stare a ottemperare a qualche regolamento oscuro, perché qua questo è raccomandato, è l'amico del figlio di non so bene chi, non funziona. Cioè, bisogna fare le cose che servono senza raccomandazioni di sorta, solo merito, che è una cosa che tutti dicono, ma in Italia questo è un'utopia, in effetti. È molto difficile. Esistono delle realtà in cui questo avviene, però secondo me è troppo limitato. Bene. La fama di potere ha superato qualunque cosa. Cioè, poi, usando il termine volgare, non essere, diciamo, sputtanati, in senso, non so come il termine, non viene il termine, detta una cosa, quella è ipse dixit, aristotelico. Oh, i fatti contano, non le chiacchiere. Ti sei sbagliato, scusa, mi sono sbagliato, e vabbè, cerca almeno di non continuare nell'errore. Non dico aiutare a risolvere i danni che hai fatto, ma almeno non continuare. C'è una cosa, errare è umano, perseverare è diabolico nell'errore. Ecco, questa è la frase giusta per concludere in effetti la trasmissione. Errare è umano, ma perseverare come fanno questi è diabolico. Grazie. Vabbè. E scusate se sono uscito come al solito. Vabbè. C'ho un pessimo carattere, in genere no, però quando mi si tira, sono umano. Ecco, no, ma hai fatto bene a sfogarti. Speriamo appunto che il tuo sfogo venga preso in carico e si riesca a rimediare a questo. Io vi ringrazio soprattutto Francesco Celani per essere venuto qua oggi e prometto che metterò al corrente chi ci ascolta di eventuali sviluppi. Ecco, non fallo posso dire prima che arrivino i Caterpillar, che poi è inutile. Cioè, appunto, quando il paziente è morto, non c'è medicina che possa aiutare. Prima. Facciamogli una scongiuri, va? Lo so, già io sto agendo. Grazie ancora e buona serata a tutti. Grazie.